C7 alla guida, il numero uno, non si batte Non ce n'è per nessuno Non ce n'è per nessuno Mamma mia raga, mi è cronata la connessione, sono più bello, ho preso una curva, una piatta di 30 Te dico, fermate, te dico, fermate proprio fratellino Te dico, fermate proprio fratellino Guarda questi, vabbè che domenica, fratelli, pronti e sta mica regolato così E andiamo, andiamo 17.27 e li supera, li supera, li supera, ancora lui Terza marcia, quarta marcia, è lui, è lui, il più matto, l'unico E' lui, è lui, è il migliore dei migliori, il migliore dei piloti E' lui, l'unico, è il dimenticabile Mamma mia ragazzi, mamma mia ragazzi, mamma mia ragazzi, mi insegno a guidare, mi insegno a guidare, mi insegno a guidare Assolutamente, il migliore, il migliore, non si batte, non si batte Il migliore dei migliori, il migliore dei migliori, il capo dei capi Il capo dei capi, il capo dei capi ragazzi Non ce n'è per nessuno, non ce n'è per nessuno Adrenalina 1000 ragazzi, adrenalina 1000 Adrenalina 1000 Adrenalina meglio, fammi un pochino, fammi un pochino fratellino Fammi un pochino fratellino No, non mi pagate la connessione ragazzi, non mi pagate la connessione Lo so, lo so, lo so, vi manda in pulsa, 17-27 vi manda in pulsa Vi manda in pulsa, è un problema Una piotta ai 10 così, terza marcia Terza marcia, non ci sono problemi Non ci sono problemi Non ci sono problemi Vi insegno a guidare, quando il semaforo è rosso si fa così, si fa così Tac, ti imbocchi qua, glieli giri qua, fateli così Basta fratelli, ho sfornato tutto fratelli Ho sfornato tutto fratelli Ho sfornato tutto fratelli, ho preso il muro fratelli Ho preso il muro fratelli, ti dico fermate fratelli Ho preso il muro fratelli Ti dico fermate fratelli, ho preso il muro Ho preso il muro fratelli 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 Eh sì fratelli, ho preso il muro Dai, oggi dov'è andare così fratelli Oggi dov'è andare così Oggi torna così Se vi siete servati la diretta Siete miardati Fratellino Fratellino Ho preso il muro Fratelli Ho preso il muro Non ci sono problemi Fratelli E' così E' così E' così E' così Eccoci Bas Non ci sono problemi Su Piamo Se ne riandiamo Signo un attimo Però eh E' così E' così E' così Terror Squad E' 1727 Regà lo sapete Lo sapete E' così Doveva prendere il muro Doveva prendere il muro Era così Era così Era così Ringazzate il cielo Ringazzate il cielo Che ho preso il muro Non ho preso una persona E' così ragazzi Bisogna rischiare nella vita Nella vita Se non rischi Non arrivi da nessuna parte Non arrivi da nessuna parte Mi raccomando Questa diretta ragazzi Vale ora Vale ora Ho preso il muro in diretta Boom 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 Fratelli Senti Senti qua Senti Senti qua Capito come si fa Fratelli E' così che fa E' così E' così E' 1727 Fratelli E' così E' 1727 Fratelli Se mi metti in giro Devi abbassare la destra Fratelli Devi abbassare la destra C'è di avere paura Che chiedere la foto Capito Fratelli E' così che funziona E' così che funziona E' così che funziona E' così che funziona E che cazzo Le fa un bocchino Fratelli Ma le fa un bocchino Che hai detto i bocchini Quelli a doppia mano Fratelli Con due mani E' così E' così che funziona Non ti preoccupare Capito Eh Non ti preoccupare No Non rosicare Fratelli No Non rosicare Fratelli Fermate Che sa fa Fratelli Sa fare sceneggiare Non rosicare Ah fratelli Io so che se te piavi il muro E tocca la macchina mia Te mettevi a piangere Fratelli Te mettevi a piangere Ma lo sai che c'è A quelli come voi Che stanno a dire no Già c'è stato Il botto sulla macchina Ah fratelli Ho messo la storia Cinque minuti fa Fratelli La macchina stava sana Ho preso il muretto Allora Stava a naviotta e mezza Ho fatto Ho fatto un'inversione A war volo Un infosped Ho tirato il freno a mano E allora Qual è il problema Qual è il problema Fratellino Che c'è droga Che cazzo vuoi Qual è il problema Fratelli Non ci sono problemi Quando c'è 17-27 in giro Fratellino Tutti a catena A partire dalla diretta Di ieri sera Che c'è Che c'è Ci sono problemi La romanità Non si discute A gatti morti Sono il numero uno E allora Non ce n'è per nessuno Non ce n'è per nessuno Non ci sono problemi Non ci sono problemi Non ci sono problemi Non ci sono problemi Grazie.